Bellissimo. Dai, Leo, andiamo? Leo! Leo, parlo con te, eh? Leo, alzati che andiamo. No, gli piace star lì, si vede che prende il sole. Sì, è vero, oggi è molto bello il sole. Casa? No, questo qua. Ciao Leo! No, tranquillo. Sì, sì. Ciao! Ciao. Salve signora. Ciao. Se dovessi vedermi, io non sono fisionomista, magari non ti riconosco, salutami tutti. Ok. Ciao. Salve signora, grazie. Ang galing naman ng asong yan. Napaka aligro. Tahimik lang din siya. Yan guys ang ang aking kapitbahay. Napakakwentong matanda din. 80 years na. Pero, magamba pa rin siya. Magamba pa rin siya. Yan. Guys, ang aking kaibigan sa Monza. The one and only beautiful signora. Ikaw naman, masyado kang pina-proud of myself. Uwi ako ng February.